Al Capo dei Musici, sulla Ghittea, Salmo di Davide. O Eterno Signor nostro, quanto è magnifico il tuo nome in tutta la terra, o tu che hai posta la tua maestà nei cieli. Dalla bocca dei fanciulli e dei lattanti tu hai tratto una forza per cagione dei tuoi nemici, per ridurre al silenzio l'avversario e il vendicatore. Quando io considero i tuoi cieli, opera delle tue dita, la luna e le stelle che tu hai disposte, che cos'è l'uomo che tu n'abbia memoria, e il figliuol dell'uomo che tu ne prenda cura, eppur tu l'hai fatto poco minor di Dio, e l'hai coronato di gloria ed onore. Tu l'hai fatto signoreggiare sulle opere delle tue mani, hai posto ogni cosa sotto i suoi piedi, pecore e buoi tutti quanti ed anche le fiere della campagna, gli uccelli del cielo e i pesci del mare, tutto quel che percorre i sentieri dei mari. O eterno signor nostro, quanto è magnifico il tuo nome in tutta la terra!